Ciao a tutti e bentornati in un nuovo Tessilan News. Oggi ci rivolgiamo in particolar modo a tutti coloro che sono amanti dei bijoux, dei gioielli fatti a mano, dei cristalli e delle pietre preziose. Scopriremo infatti insieme un nuovo accessorio ma che sarà in grado di rivoluzionare il vostro modo di lavorare. Stiamo parlando del filo in filaperle, un accessorio che renderà molto semplice e veloce realizzare i vostri bijoux handmade. Eccolo qui il nostro filo in filaperle con ago in fibra poliamidica al 100%. Si presenterà quindi avvolto su questo pratico cartoncino. La lunghezza è di 2 metri, compreso l'ago. Nella misura numero 9, che è quella che vediamo, lo spessore del filo è di 1,1 mm all'incirca. Come possiamo ben vedere, all'estremità del filato è presente quindi l'ago, che è composto da due fili sottilissimi in rame avvolti su se stessi, che vi permetteranno quindi di infilare agevolmente le perline. Quindi prendiamo il nostro filo, scelte le nostre perline preferite e possiamo iniziare a creare. Ecco qui. E così via potrete procedere con la creazione dei vostri bijoux, collane, orecchini o bracciali in maniera molto rapida e scorrevole. Come avete visto utilizzarlo è davvero semplicissimo, disponibile in diverse misure, così da poterlo adattare anche alle diverse misure delle perline. Un prodotto 100% made in Italy, che è simbolo di resistenza, precisione e d'alta qualità. Tutte caratteristiche di cui Tesslan non può fare a meno. Che siate quindi appassionati di bijoux alle prime armi o esperte creatrici di gioielli di alta moda, questo filo sarà davvero un rivoluzionario e vi semplificherà molto la modalità di lavorazione. Non dimenticate di condividere con noi tutte le vostre creazioni. Potrete infatti condividerle con noi sulla nostra pagina Facebook Meglio di Maglia, ma anche sul nostro gruppo ufficiale Tessiland. Vi ricordo anche la pagina Instagram, TikTok, Pinterest e il nostro blog, dove ogni settimana Rosaria ci dà tantissimi spunti creativi. Io vi aspetto al prossimo Tessiland News! Grazie a tutti!